Un gay, che vuole diventare eterosessuale dopo aver conosciuto una bella ragazza, va dallo psichiatra per discutere come cambiare per far colpo su di lei. In macchina raggiunge la casa del più famoso e costoso psichiatra della città e viene invitato a sedersi nello studio di costui da esso. Il gay spiega allo psichiatra: «Dottore, io sono omosessuale da 4 anni. Amo gli uomini ma ieri ho conosciuto una donna favolosa e voglio discutere con lei come poter diventare etero per piacere a questa ragazza. Cosa posso fare secondo lei?» E lo psichiatra: mi racconti com'è diventato gay? Ci sarà una ragione se ha sempre amato gli uomini. Mi racconti. L'uomo omosessuale gli racconta: «Faccio un sogno assurdo ogni notte, mi immagino sempre di avere un finocchio in mano, ma non un altro omosessuale, io parlo di un ortaggio vero». E lo psichiatra: «È semplice, ora che vuole diventare etero non sogni più i finocchi e vedrà che amerà quella donna, è facile». Il gay torna a casa ringraziando lo psichiatra. Dopo aver passato una bella serata con la sua amata tutto il giorno, torna a casa a notte fonda e si addormenta di botto sul letto. Lo psichiatra, anche esso gay, si intrufola dentro la sua camera da letto dalla finestra e si mette tutto nudo sotto le sue coperte accanto a lui, senza farsi accorgere. La mattina successiva, il gay, oramai etero a tutti gli effetti, si sveglia ed esalta dalla gioia nel realizzare che non ha fatto più quel sogno di possedere un finocchio tra le mani, ma ad un tratto scopre di avere il pisello del suo stesso psichiatra in mano. Schifato, l'ex omosessuale dice al pervertito: «Dottore, ma che sta facendo dottò nudo nel letto mio? E perché ha messo il suo sudicio pene nella mia mano?» Lo psichiatra risponde: «Vedi? Terapia riuscita con successo. Ora non pensa più ai finocchi la notte ma ora in compenso che ne dice di fare pratica con questa carota?»